io vado in quella in fondo in fondo avrà visto che c'è un pump al benzinaio dimmi che un tattico nonno nono nonno non ma lui io non sono io con le ad or Sì, sei sotto tu. Chi è il portaforte? Non è mio. Ed è stato a me di quanto è la nostra casa. Ah, yes. Non c'è la sneak. Siamo qua loro. Mi sparano. Uhhh! Noccato! Che sei? Johnny Morandi? Sì, busciamoli. Io non so se c'è una scala abbastanza alta per arrivarci. Io non c'ho un... Vabbè, prendo questo, ma... Gatto che romp... Nel momento più sbagliato. Vuoi un poppo? Nooo. Questo è dal chug. No, no, c'ho tutto. Davvero? Sì. Ma c'è qualcuno? Chi c'è? Andiamo alla L, andiamo alla L. Tipo qui sotto. Ma se mi ci aggassi? Ma sì. Ma fallo, fallo, fallo. Aspetta. Ehm... Posso, come? Posso, come? Posso, come? Posso, come? Tiro! Stanno andando a traslizio qui sotto, eh? Non c'è un pick. È dietro dall'albero possibile. Oh, 64! Mio! mi sciargo vai basta ha leftato ah ah qualcuno qua sotto lo vedo lo vedo lo provo qui dentro 3 secondi qua qua sopra 2 non mi riesce no non mi riesce quasi due e due tranquillo ma al massimo che ci muoiono sti cazzo mi usano smerti ok ti bussiano il girino è quello che abbiamo preso prima all'inizio bravo car by si chiama dove sei per terra più strada qua tranquillo io c'è capito non mi faccia per forza 4 ai 5 5 4 tieni sono poche no sono stilate non c'è la r e lasciamene una madonna si sa per il culo e sono stilate e siamo con una tornina contenti ma ho capito che magari la dimensione non è zero e avviene qua ci sono niente cosa andiamo verso quando c'ero io viene vuole mi trovare no però fai venire qua lì c'è una cesta mi sembra se mi ha caricato bene fatal boh ma poi ci andava al bus ma è che dire ma infatti non c'era in traiettoria gente ma anche qui che ancora nessuno non so se mi hanno visto no non penso cittadini li prendo io ma io ne ho una queste iniziano la sera su un mono ne ho una posta staccana ehm no e sti cazzo in casa mi stava guidando esatto c'è una squadra intera c'è una squadra intera culi interissima io sono dietro di loro ah minchia ma no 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 è piena è piena culi con due squadri diverse c'è gente che da me eh a tutti a due andiamo a tenere in sei ecco headshot eh di sotto all'ultimo si quello sotto è guanito headshot c'era un'altra ok gli altri so forse non le prende c'è un pamper blu si cazzo mi hanno stirato oh da dove non può scontare comunque c'è gente di fronte a me eh sì sì andiamo andiamo di essere sono tipo qua all right push ali questi ghost ah eh guardano la vita cazzo sentito cosa eh l'altro è qua hai sentito culi è white è white si ho sentito ho sentito ti non hai bandage però 10 ah ok ottimo li ho lootate fortunatamente che ne sono due ero lo sentissimo no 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 sono sopra culi uno è qua da me e l'altro fuori non è bella sta cosa hai metto sotto le locali e ci furiamo eh no ci metto sotto le locali e ci furiamo l'altro è fuori cazzo passi passi cazzo vanno pure il bazooka ah ero uno no skin no la peppa no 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 qua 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 ero uno ero uomo scale eh ero qua dentro è l'ultimo eh sì lo farei vieni che ho mai un amore giale però Vieni, vieni, per me è nel ban Oh cazzo Ti regna? Anch'io Ok andiamo, si prova Oh c'è ne va qua Sì è vero, è vero C'è un lama qua Un lato Hai dato a me Guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Guardi tre Ok, ho solo legno più che altro Ci sono tutti, sono di noi Mi arrivo Fatto 15, tieni? No, tenero 15, là sono poco Ci spara C'è dove c'è un altro ancora? Ne ho uno soltanto Prenditi i mini Sì, le prendo, è rossa Sotto Spostiamoci Eh, rossa, viene Il mini lo puoi prendere E' one hit E' one hit, due hit di bomba Vado a prendere bandero È morto C'è una C'è una C'è una C'è una C'è una C'è una No, no, no C'è un altro team Qui sopra di me A casa sotto di me c'è qualcuna Eh, cazzo, rossa Dovevamo fare un monte C'è il tuo altro No, mi hanno scalato No, mi ha fullato Merda Questo è demore Da 20 secondi L'altro è l'ho L'altro è l'ho Ci fai tre, mi su? Ah, non ho lei Lo ci si entrambia Sì, sì, ho visto, ho visto Sono, ho otto band Oh, madonna 180 Madonna Cazzo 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 Eh, lo so Vieni qua, vieni qua, vieni qua Eh, lo so, ma mi sta rompe quello Quel coso Non è che Ho l'handsman Ok Vai, vai Doviamo pure Esci, esci, esci Non posso Stanno sopra di me Lo so, ma mi sono La metta Eh, lo so Sto salì L'ho counter build up Sono salva Io, guni Una terra Io, sì, in teoria Sì, sì, sì È un lò L'altro è qua Da me È quella pure Dovrebbe essere Fatto Nice Ce la faccio Ce la faccio Vieni, vieni Pro Ti doi mini Mamma mia Stana Devo uno scrivere grande Ne ho due Io ho dovuto usare il pad Perché Mi lo ripeto Va, va, va Ce la credo Oddio, la sei guardata Al porto Madonna di Dio Vai Io pure ho lasciato il double pump Ah, ne ho muo Ok Oddio Ups È una male che mi sono ricordata Che è del launchpad Ne ho un'altra Comunque È una male che ti ho noccato Quello col cecchino Esatto Avete lasciato un pump a T-Tet per caso Beh, a riguardarsi A reward proprio Eh, cosa abbiamo Guarda Oh, c'è un amo Oh, c'è un tattico Andiamo là La costa, vieni qua C'è un tattico Non so se ti serve Non so se ti serve Tu non hai una gasta No Faccio io di ferro No Vai, vai Tanto non lo sarò mai C'è una gasta anche qua sopra Scusate, è stata chiusa Aspetta Aspetta qua No, no Ne ho dieci Eh Non avevo nulla quelli Puoi splittarmi le metà Qui mi sa che non è lootato Eh Eh, sì Oh sì Faccio lootato C'è un metro che sembra tanto forti Eh, sta già un po' a caso quella Eh, mi distrugge stalber Oddio Oh, l'ho cecchinato L'ho cecchinato L'ho cecchinato L'ho cecchinato L'ho cecchinato L'ho cecchino E' ma sono loro con il nade Ci veniamo Ci veniamo allora Stiamo venendo con voi noi Guarda quelli Si è un pump Se non vuoi portare i mini Per fare double pump No, no, no Posso, posso, posso Oh, sono in tre Andiamo di lancio, Alguly Sì, sì, sì La donina senza skin e monite Metti io sotto Metti io sotto Va bene, che dici? Un'altra a terra Vai, vai, vai Un'altra a terra un'altra Siamo Alla fine non è servito Vabbè Nel dubbio, no? Eh, raga, qua dentro Qua dentro La casa, la casa, la casa C'era un nade qui, raga Te lo prendo io Preso È sopra Stato, hai deciso tu All right Eh, stupido Raga, ce n'abbiamo un bordello, eh Infatti, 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 infatti Io 14 Ragazzi, i miei 11 Io mi saranno solo 11, 11, 14, 5 Poi mi dirai costi, no? Sì, sì, sì Gli ultimi 4 sono 9 Vabbè, dai, dai Devo costruzioni allo stadio, tipo C'è anche un drop lì vicino Non so se c'è qualcuno Sono più di 40 kill, eh? Sì, dj No, costruzioni allo stadio Sono stati fino a mo' noi, però, boh Ah, sì? Ah, non boh, la cazzo Mi hanno fatto 20 kill, sono qua Esatto Ah, cioè, quelle costruzioni allo stadio Sono le vostre? Sì Cazzo avete fatto, regà C'è il bordello, cioè No, pure, pure qua Sono tutte nostre Ti dico solo che ho usato due jump Per i posizionamenti ogni volta Perché non riusciamo Rampare queste Chiari martedì, roppo lancerate No, ah, ok, ok Concentrate, perché se muoio con 40 kill Bestegno No, non dobbiamo morire, regà Focus e basta Cioè Io ho il nade, comunque Ho lasciato il garant Io ho 40 razzi, vieni qua Tanto ci sta rosa che c'è chi Naccazzone Vieni qua, vieni qua Arrivo mai frischi Ok, rosa, scusami, ma Se mi dai le spalle così E vedo la tua godina Io non resisto, eh Eh, rosa Oh, concentrati in cheat Eh, regà, nord-west Qui, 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 vi do me, do me È hitato Hitato da quella senza skin Blu, alti 4-1, ha fatto uno La rush è one hit, raga Un altro sta salendo, però Questo sta muoio No, è, no Che cazzo ho messo sta meravigliando? No, basta, io peso danni, comunque C'erano due qui, eh Non so Sì, sì, un altro qua, vieni, Marti Uno che venga con me Sotto, sotto, sotto Al portaforze Beh, fate lui Marta, marta, marta Seguite, mi seguite Seguite, mi seguite Un following you Dopo, ma chiama il coso per vedere i killer Se no, non va In certo, certo In senso, poi, dicono, va bene Eccolo Vabbè, isi Eh, il joy hit da agosto Lo aiutato aiutici No, ci vedo 12, 24 39 più 5 43, 44 No, no, raga Ragazzi Ragazzi Per due Porca troia Per due cazzo Di Quelli due che c'hanno Sti Madò DG, però, boys G, fucking G, cazzo G, fucking G, cazzo